Pronti a combattere? Se moriremo, moriremo con onore! Biao, tienilo puntato su Shanyu! Bing, torna qui! Bing! Bing! Fermo! Bene, se vuoi accenderlo ti conviene farlo ora. Presto, presto! Andiamo! Dobbiamo aiutarlo! Manca! Com'è tutto? Manca! Non ti stava a petto di distanza! Biao! Braw! Oh! Oh! Braw! ити! Fieucolà! Biao! Biao! Mulan! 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 Tu sì che sei un insetto fortunato. Mulan! Shell! Li vedi? Sì! Perfetto. Ora li tireremo in salvo. Ehi Mulan! Ecco il grillo fortunato! Ci occorre aiuto! Splendido. Davvero splendido. Siediti accanto a me. Moriremo! Moriremo! Stavolta non la scappiamo! Ed arriva la morte! Perfetto! Quelli sono fatti scivolare tra le dita! Tiro! Cuore! Ne ero sicuro! Sei un vero uomo! Beh, più o meno. Perfetto! Perfetto!